pianoforte gli amici e la sua inconfondibile voce al Trianon Viviani, una serata tributo alla carriera di Peppino Di Capri, che ha presentato un nuovo brano. Un trono sul palco del Trianon Viviani di Napoli per il re degli chansonnier Peppino Di Capri, tanti gli ospiti che hanno omaggiato la sua pluridecennale carriera e tante anche le sorprese, come ci racconta Anna Teresa Damiano. Cosa devo dire? Che è bello anche questo mini traguardo, lo chiamo così perché spero che ce ne sia un altro più avanti. Mi ha sorpreso l'idea che ha avuto Marisa Laurito ed eccomi qua. Al pianoforte, come sempre, con le canzoni che sono la vita, la storia, le emozioni di tutti. Il Trianon Viviani, teatro della canzone napoletana, non poteva che dare inizio così alla sua nuova stagione, con l'icona Peppino Di Capri e con i tanti venuti a rendergli omaggio, a raccontarlo. Questa serata l'ho fatta per fargli capire lui quanto è importante, quanto gli dobbiamo, soprattutto quanto gli vogliamo bene. Lui è uno pazzesco, è uno che è oltre. Perché nessuno al mondo. Marco Zurzolo, Flo, Lorenzo Engeller, Rosa Chiodo, Dario Sansone, Giovanni Bloch, Pietra Montecorvino, Enzo Gragnaniello, Ciccio Merolla, Eugenio Bennato reinterpretano Lui canticchia con loro, regala dei fuori programma, ironizza, esegue per la prima volta la nuova canzone. L'ultimo disco che si chiama La Verità e che in effetti è una bugia.